Ma tu chi sei? Black Panther E adesso sei leone? E adesso? Iron Man Com'è Iron Man amore? E' della confusione questa Anima Ficca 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 Ah, oh, oh, Vittoria. Ok, brava. Pa, pa, pa. Ah, no. Domani te la raggiusto. Me la raggiusti domani? Sai che cos'è questo, amore? L'ego. No, è il rumore del mio cuore che si spezza. Ma per finta. Per finta, ma. Back home. Today I did something very special. Ah, maybe I'm going to be able to talk about it tomorrow. This is my look.